FATTO NOMADE CHERA A BAGNO CHISTI E' PAPRIO MACKARONE VIA FATTA ADISO VOLATO ANTORA A BAGNO MAMMA MIA WAIT UP WAIT UP RAGAZZI WAIT BAGNO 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 FATTE RATTO CALE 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 Nooo, guarda fuori sta l'ora, nooo Guardate il mu... Stanno davanti, stanno davanti Fa il giro, fa il giro Lì è aperta la botola, lì è aperta la botola là sopra Lì è aperta la botola, è aperta la botola là sopra Guardate il campo No, siamo 9 kill, nooo È aperta No, non devi preoccupare, non devi preoccupare Sta sopra lì, la botola va qua Oh, scale scale Qua è salito di nuovo, è salito No, è salito, è salito Sì Squadra d'attacco eliminata Anderoglio No, la partita va pubblicata Anderoglio La partita va pubblicata Ho fatto più che dell'altra volta Ciao YouTube